C'era una volta un re, diranno subito i miei piccoli lettori. No ragazzi, avete sbagliato. C'era una volta un pezzo di legno. Lo voglio chiamare Pinocchio. Questo nome gli porterà fortuna. Pinocchio appintò gli occhi da quella parte e dopo aver guardato attentamente calciò un urlo acutissimo gridando Gli è il mio babbo! Gli è il mio babbo! Si chiama il paese dei balocchi. Perché non vieni anche te? Saltò il collo di Geppetto e cominciò a baciarlo per tutto il viso. Come è triste l'uomo solo che si guarda nello specchio Ogni giorno un po' più vecchio che non sa con chi parlare Passa giorno dopo giorno senza avere, senza dare Quando il sole va a dormire ed il cielo si fa scuro Resta solo una candela ed un'ombra sopra il muro Per non essere più solo mi son fatto un burattino